Ciao a tutti, amici dell'Ariete. Benvenuti nuovi e bentornati agli iscritti. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Oggi andremo a vedere la situazione economico-lavorativa per la seconda parte del 2022. La lettura sarà divisa in due parti. Nella prima parte andremo a vedere i movimenti più importanti di tutto il periodo. Nella seconda parte andremo a vedere come si muoveranno le cose mese per mese. Bene. Mostrami, Ariete, tendenze energetiche lavorative per la seconda parte del 2022. Vi ricordo comunque che le letture sono di carattere generale, sono fatte per un gruppo, quindi potrebbe essere che non tutto risuoni con voi. Prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Potete anche completare il messaggio ascoltando il vostro ascendente e il vostro segno lunare e sotto nella descrizione del video trovate il link ad un video che spiega come mettere insieme il messaggio di questi tre oroscopi. Sempre nella descrizione trovate il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi. Normalmente rispondo in fretta, ma se non dovessi rispondere controllate l'email perché molte volte succede che la casella di posta del destinatario sia piena, quindi a me torna indietro l'email di risposta. Allora, cominciamo con un 7 di bastoni, un 9 di pentacoli al contrario, la carta della forza e la carta della torre. Allora, qui sento che a livello lavorativo c'è qualche cosa che voi difenderete. Credo che sia qualche cosa che in qualche modo state già difendendo, diciamo in questa prima metà dell'anno, ma fondamentalmente, acquisirete una posizione di vantaggio. Se non doveste avere un lavoro potrebbe, far riferimento questo 7 di bastoni al fatto che dobbiate lottare per cercare questo lavoro, okay, perché la carta del 7 di bastoni è la carta di colui che lotta da solo contro tutti. Oppure nel caso abbiate un progetto tutto vostro, potrebbe anche essere che, siate voi ad applicarvi a questo progetto e che magari non ci sia nessun tipo di aiuto da parte, dell'esterno insomma. Quello che si vede con questo 9 al contrario di pentacoli è che, ci sarà una certa dipendenza economica, uhm, che verrà ridimensionata, nel senso che non credo sarà la stessa dipendenza economica che avete avuto nella prima parte del 2022. Nel senso, è come se iniziaste a vedere la luce, a vedere l'indipendenza economica, ci si avvicina, non siamo ancora proprio, nella fase piena, però ci si sta avvicinando. E la carta della forza parla di questa vostra, diciamo, temerarietà, di questo vostro coraggio nel portare avanti comunque quello in cui voi credete. Mi parlano di valori, quindi per qualcuno si tratta proprio di una questione importante, di valore proprio. E comunque la carta della forza parla di coraggio, parla di apertura del cuore, parla anche di una scelta effettuata con successo. Quindi sento che qui nella seconda parte del 2022 ci sarà questa sorta di passaggio, se vogliamo, tra quello che è la precarietà di un'idea, di un lavoro, di un progetto e quello che potrebbe essere un qualche cosa di più stabile. Ma andiamo a vedere la seconda linea. Allora, abbiamo una torre, un 3 di bastoni, la regina di coppe e la carta della stella. Allora, qui con la carta della torre, per molte persone si tratta di rompere con degli schemi, si tratta di rompere anche qualche tipo di contratto lavorativo, mi verrebbe da dire per qualcuno, perché c'è la volontà con questo 3 di bastoni di andare avanti per la propria strada, di creare il proprio progetto, di fare le cose come vi dice la testa,
come voi ritenete che sia giusto. Fa anche riferimento la carta della torre a una caduta dell'ego, quindi magari c'è qualcuno che dovrà ridimensionare quelli che sono gli obiettivi, i risultati, piuttosto che le aspettative. La regina di coppe, potrebbe far riferimento ad una persona che è implicata in questa situazione lavorativa o in questa situazione finanziaria, insomma. Quello che mi sento di consigliarvi è di non farvi prendere troppo dall'emotività, dalle emozioni, magari anche delle paure, okay, perché comunque avete la carta della stella, che parla di sogni, di obiettivi, di desideri, parla anche di guarigione e parla anche di intuizione, okay, di sogni, quindi fate attenzione ai sogni perché potrebbe essere che in questa seconda parte del 2022 molte delle risposte che voi state aspettando vi arrivino attraverso i sogni. Andiamo avanti, vediamo le ultime 2 posizioni che cosa ci dicono. Wow, wow, la temperanza e la sacerdotessa. Guarigione piena con la carta della stella e la carta della temperanza. È vero che la temperanza parla di pazienza, ma guardate, mi viene proprio da vederla associata alla torre. Prima di creare bisogna distruggere. Prima di fare una casa nuova bisogna distruggere, quello che non va di quella vecchia, poi si può, costruire qualche cosa di nuovo, okay? La temperanza parla anche di quello che è una sorta di coerenza e di equilibrio che si deve tenere tra, diciamo così, quello che dice il cuore e quello che dice la mente. E il consiglio delle carte è proprio la sacerdotessa, cioè quella di ascoltare il vostro intuito. Anche la sacerdotessa è una carta collegata alla luna, avete ben 3 carte collegate a quello che è tutta la vostra sfera emotiva, la sfera direi proprio quella femminile, quindi a tutta quella che è la sfera di intuizione, di percezione. Quindi fondamentalmente qui si tratta di seguire l'istinto, di seguire l'intuito. Per qualcuno questa sacerdotessa, può far riferimento al fatto che sia il caso di approfondire certi studi in qualche tipo di materia, per saper meglio, diciamo così, come giostrarvi in tutto questo periodo, okay? Mi parlano di assistenza legale. Quindi magari per qualcuno potrebbe essere importante prima di fare qualche passo, prima di prendere qualche decisione, insomma, consultare un legale, un commercialista o qualcuno che vi possa sostenere in quello che è questo progetto, insomma. Mm? Ok, andiamo a vedere mese per mese. Comunque guardate, la fine del periodo ha la carta della temperanza e quindi si va verso l'equilibrio e verso un po' di serenità, direi. Andiamo a vedere. Opla. Partiamo da un 4 di bastoni. Queste anche mi si sono girate. Allora, 7 di denari, principe di denari, poi abbiamo il principe di bastoni, il 4 di bastoni, quindi abbiamo luglio, agosto, settembre, ottobre, novembre abbiamo una regina di spade, vediamo a dicembre. Perché il 7 di, guardate che coincidenza, si inizia la stesa di qua con un 7 di denari, di qua con un 7 di bastoni. 7 di denari è una carta che ha un po' l'energia della temperanza e l'energia della pazienza. C'è qualcuno che probabilmente a luglio dovrà un attimino mordere il freno, anche perché anche ad agosto abbiamo questo cavaliere di denari. Quindi l'energia è un po' lenta. Calcolate che giustamente anche agosto, periodo di ferie, quindi magari le cose stanno rallentando un pochettino. Questo, principe di denari per qualcuno potrebbe fare riferimento a una proposta che arriva, a qualcuno che arriva e qui lo vediamo con questa regina di coppe che potrebbe essere una persona che magari vi dà una mano. E qui abbiamo anche una principessa di bastoni. Quindi vi dico che potrebbe anche essere una persona più giovane o comunque con una differenza di età, importante dalla vostra a farvi questo tipo di offerta. E ragazzi, ha
ottobre abbiamo un 4 di bastoni, c'è la firma di qualche contratto. Se stavate aspettando di partire con qualche progetto, se stavate aspettando quella consulenza piuttosto che di essere messi a tempo indeterminato, cose di questo genere, a ottobre ci sono dei movimenti in questo senso. Magari non è per tutti la firma di un contratto stabile, ma può essere anche solo un accordo, per esempio, ok? Verbale, ipotesi. La regina di spade a novembre può far riferimento ad una persona che c'è all'interno di quest'unione, di questo contratto, di questo gruppo, diciamo così. Mi parlano di zia, quindi potrebbe far riferimento a una persona che a livello familiare è coinvolta in quello che è la vostra situazione economica, la vostra situazione finanziaria. Andiamo a vederlo dopo meglio con i mini tarocchi quello. Vediamo ancora una carta per dicembre, terminiamo con un re di spade e la carta del giudizio. Wow! Re e regina di spade. Qui può darsi che questo contratto di cui si parla qui con il 4 di bastoni, che normalmente è un contratto di anime gemelle, poi avete anche re e regina di spade, quindi sono due anime per destino, o vi succederà insomma di incontrare quello che è un'anima gemella con la quale iniziare questo progetto, quello per cui voi state lottando tanto, a livello lavorativo intendo ovviamente, oppure potrebbe essere che la vostra evoluzione lavorativa sia con il vostro partner, quindi magari questo nuovo progetto che avete in testa o a cui state lavorando può essere che sia un progetto di coppia, quindi magari mi parlano di ristorante, quindi potrebbe essere aprire un ristorante, come fare un qualche tipo di lavoro insieme al vostro partner o alla vostra partner. Terminiamo con la carta del giudizio, che adesso qui non si vede neanche tanto. La carta del giudizio parla di quello che è un risveglio, un'idea. Carta del giudizio è la rinascita, un nuovo inizio. Quindi anche qui alla fine dell'anno, verso dicembre, ci sarà una presa di consapevolezza, ci sarà un'illuminazione, mi verrebbe da dire, probabilmente qualche idea inerente magari a questa nuova attività, a questo nuovo progetto, ok? Bene, andiamo a vedere carta per carta di che cosa si tratta. Spiegatemi il 7 di denari, per piacere, grazie. Abbiamo il re di coppe, e un 7 di bastoni, che era la stessa carta con cui si iniziava la lettura di qui. Qui si sta aspettando, mi verrebbe da dire che qualcuno si decida, ok? Probabilmente questo re di coppe, perché comunque anche qui c'è questa lotta nei confronti dell'esterno, quindi è come se si stesse cercando di difendere un'idea o questo progetto o il patrimonio o questo lavoro. Andiamo a vedere il principe di denari, per piacere, grazie. Asso di pentacoli al contrario. Eh sì, in effetti guardate il carro, c'è molta prudenza verso agosto e c'è, scusate, con la carta del carro quello che è il valutare, la valutazione di che cosa sia giusto fare, come muoversi, dove andare, che direzione dare, che tipo di scelta fare. Vi ricordo che anche qui avevate la forza e si parlava di una scelta effettuata con successo. E anche la sacerdotessa poi alla fine parla di una scelta superata, ok? Andiamo avanti, vediamo la principessa di bastoni a settembre. La temperanza un'altra volta ce l'avevate anche nella prima lettura e un 9 di pentacoli che avevate nella prima lettura. Quindi io credo che quello che è la svolta arrivi a settembre, in effetti poi abbiamo il contratto che segue a ottobre. Quindi
Molte persone potrebbero conoscere questo fante di bastoni o iniziare a parlare con questo fante di bastoni di quello che è questo progetto, appunto, no? La temperanza, ripeto, avete 2 carte di pazienza, quindi è un po' come se vi dicessero di mettere il piede sul freno per il periodo estivo, ma vedete che a settembre inizia a muoversi qualche cosa. Il 9 di Pentacoli è una carta che comunque parla di appagamento, di forte appagamento, è una carta che parla di amor proprio. Andiamo a vedere il 4 di bastoni, per piacere, grazie. Oh oh. Ok. Allora, abbiamo un re di coppe al contrario, la regina di coppe, 7 di spade e 7 di pentacoli che era già uscito qui. Qui sento un po' che, è vero, c'è questo contratto, però perché poi probabilmente ci sono queste 2 figure di spade? Perché qui sento che è come se non foste esattamente sulla stessa lunghezza d'onda, voi e il vostro partner lavorativo o cliente o collega o quello che per voi è questo 4 di bastoni, okay? Qui le carte vi dicono di portare pazienza fondamentalmente e le cose non sono molto chiare perché abbiamo comunque questo 7 di spade. Quindi qui c'è qualcuno o che sta occultando qualcosa e potrebbe essere, visto che comunque anche qui abbiamo la carta della sacerdotessa che parla di cose nascoste che vengono a galla, o potrebbe semplicemente essere che magari entrambe avete firmato il contratto in buona fede, però c'è qualche cosa che non si è letto, c'è qualche cosa che è scappato, diciamo così. Andiamo a vedere la regina di spade, per piacere, grazie. Fante di bastoni, e c'era già qui, e 3 di pentacoli. Voglio andare a vedere anche questo re. 10 di coppe, 7 di coppe. Allora, qui il fante di bastoni e il 3 di pentacoli mi fanno pensare al fatto che ci sia questa sorta di dedizione a questo progetto, no, c'è molta linearità, si parla di progettazione, c'è tanto entusiasmo, c'è anche però quello che è uno scarso senso pratico. Con questo fante di bastoni qualcuno qui ha uno scarso senso pratico nel gestire magari quello che è il modo di fare un lavoro, il modo di organizzare il progetto, piuttosto che il modo di gestire le finanze, okay? C'è ancora da lavorare, c'è ancora da costruire qualcosa, da progettare e da soprattutto lavorare sulla collaborazione, okay? Poi con questo re di spade sento che tutto quello che è il lavoro di, regole, il lavoro costante, quello che è il lavoro di pianificazione, di organizzazione, porta comunque ad una chiarezza mentale e poi abbiamo quello che è un 10 di coppe, che è la carta del compimento, è una carta di forte appagamento e il 7 di coppe che in questo caso parla delle possibilità che vi si potranno aprire. Infatti poi la stesa finisce con la carta del giudizio che parla proprio di quello che è la rinascita, un nuovo inizio. Potrebbe anche rappresentare una chiamata, una telefonata, potrebbe rappresentare quello che è avere notizie magari da parte di qualcuno che non si sente da molto tempo. Potrebbe anche essere che queste possibilità che vi si aprono facciano riferimento a delle idee che avete avuto in passato ma non avete mai sviluppato. È come se adesso ci fosse quel tipo di possibilità. Ok, andiamo a vedere un messaggio per i disoccupati, un messaggio per gli occupati e un messaggio per gli autonomi. Quindi le carte che mi vogliono dare, vediamo che messaggio aggiuntivo posso darvi, ok? Allora, quindi adesso andiamo a vedere per le persone che sono disoccupate, anche se vi dico che vedendo la lettura così è molto probabile che verso quest'autunno troverete lavoro, insomma.
Guardate, l'imperatore, arriva la stabilità, arriva quello che è una sicurezza da un punto di vista economico, mm? Però l'imperatore è di nuovo un arcano numero 4, anche questo è un 4. Quindi comunque qualche cosa si muove. Progetti, il 3 di Pentacoli sì, c'era anche qui, quindi per qualcuno si tratta proprio di iniziare dei nuovi progetti o delle nuove collaborazioni. E poi abbiamo un 10 di Pentacoli, la carta della torre. Il 10 di Pentacoli è una bellissima carta, è una carta di chiusura cicli ed è anche una carta di abbondanza economica. È una carta che comunque porta a quello che è un appagamento familiare. Può anche essere che qui ci sia qualcuno che vi dia una mano, appunto a livello familiare, magari è un conoscente, insomma. L'unico avvertimento, diciamo, che vi posso dare, visto che c'è questa torre, è di fare attenzione al vostro ego, a quello che pensate di, sì, di meritare, di volere, perché non è detto che quello che voi vogliate sia la cosa più giusta per voi in questo momento di vita. Quindi quando vogliamo tanto qualche cosa, ma questo qualche cosa non arriva, è giusto porsi qualche domanda per capire se è veramente la cosa che ci serve, a livello evolutivo, ok? Bene, datemi qualche carta per le persone dipendenti. Abbiamo un 6 di coppe, 6 di spade, 5 di denari al contrario e il carro al contrario. Qui ragazzi, c'è qualche cosa che un po' mi verrebbe da dire brucia. Qui con questo 6 di spade c'è la necessità di staccarsi da certe credenze limitanti dell'infanzia, certi affetti anche, certe abitudini mi verrebbe da dire. Il 5 di pentacoli fa sempre riferimento un po' ehm, a quello che è una ferita d'abbandono. Sento che molte persone si stanno abbandonando da sole. Qui c'è la volontà di allontanarsi da qualche tipo di situazione, magari per qualcuno è un'azienda dove si lavora da anni e che ormai non dà più ehm, quello che insomma, che ci si aspetta, oppure non ci riempie più quel tipo di lavoro, no, però qui con il 5 di denari al contrario sento che per qualcuno, ehm, c'è questa paura di perdere tanto denaro, c'è questa paura di magari non riuscire a trovare un altro tipo di lavoro che è pagato bene come quello. Fate attenzione perché il 5 di denari quando è al contrario parla anche di alcuni tipi di dipendenze affettive. Quindi, visto che c'è un 6 di spade e parla proprio dei condizionamenti mentali avuti nell'infanzia, potrebbe esserci che si faccia fatica a lasciare questo lavoro, insomma a fare questo passo, questo nuovo progetto, a demolire quello che è la sicurezza per cercare qualche tipo di, nuova sicurezza, proprio perché c'è questo attaccamento a queste credenze. Difatti anche il carro è girato al contrario, qui manca la voglia di dare più che la voglia, la capacità di dare una direzione. È come se foste talmente tanto, condizionati nei movimenti, perché in effetti comunque qui avete una carta di attesa, avete una carta di attesa qui, una carta di attesa qui. Quindi, ma forse non è male. Aspettate alla fine dell'anno dove avrete la carta del giudizio dove vi darà quello sprint in più, quella, come vi posso dire, quella capacità di comprensione in più, così riuscirete a capire meglio che tipo di strada percorrere. Andiamo a vedere ancora qualche carta per le persone che invece sono autonome, che hanno iniziato questo nuovo percorso da sole, insomma. Il sole. Wow, il sole, il cavaliere di coppe e il 10 di spade. Qui qualcuno va verso l'espansione, ragazzi. Sole è crescita, è abbondanza, è espansione, è chiarezza mentale, sono nuove idee.
è una fase molto positiva per voi, la seconda parte del 2022. Ci sarà anche quello che è una proposta, okay, e qui anche si vedeva che ad agosto sarebbe arrivato qualche tipo di proposta. Per qualcuno ribadisco che potrebbe essere una proposta da parte del proprio partner o della propria partner per iniziare qualche tipo di lavoro insieme, ma comunque c'è un 10 di spade, c'è quello che è il ciclo, la chiusura della sofferenza, la fine del ciclo di sofferenza. Quindi ragazzi state sereni perché si va verso quello che è l'abbondanza, come dice il sole. Ok, wow, bello. Bene, andiamo a vedere un ultimo messaggio da parte di questi oracoli, vediamo cosa vi dicono. Coraggio e visione. Coraggio ve lo metto qui vicino alla carta della forza, ok? E la visione avevamo, ecco qui c'è la sacerdotessa, ve la metto qui, ok? Allora la forza dice di vivere la vostra vita senza paura fondamentalmente, con coraggio, forza e determinazione, puntare l'obiettivo, la stella. E poi abbiamo visione. Abbi fiducia nella tua abilità di creare la visione all'interno della tua anima. Questo perché quando si fa il lavoro di visualizzazione per attirare qualche cosa, no, quando fate il lavoro di manifestazione, per attirare qualche cosa, non è, sufficiente immaginarlo e basta. Qua dice di creare la visione nella vostra anima, quindi bisogna rivivere quello che è l'emozione di aver avuto quello che voi volete, quindi se state ipotesi, se state manifestando una relazione di coppia, voi fate la visualizzazione della vostra, coppia, quindi di voi 2 che magari sorridete, scherzate insieme, prendete un caffè, ma oltre a vedere quello che dovrebbe essere, quello che vorreste fosse, dovete anche, come vi posso dire, emanare quelle vibrazioni, okay, dovete mandare quel segnale, dovete far sì che le vibrazioni siano sintonizzate sulla stessa vibrazione della visione, okay, quindi emanare, caricare, diciamo così, quel tipo di visione con l'emozione di gioia, con l'emozione di felicità, con l'emozione di amore, okay, perché se voi caricate diciamo quest'immagine con la vibrazione giusta, okay, come se ci fosse una sintonizzazione più veloce, le cose, succedessero più in fretta, Cari amici dell'Ariete, questo è quello che avevo per voi. Non è male come periodo, non è male, c'è la firma di un contratto, quindi se siete in cerca di lavoro state sereni. Non vedo grossissimi movimenti finanziari, okay, per nessuna in realtà delle categorie. Però non vedo neanche ecco forse nel caso si cambiasse lavoro per le persone che sono dipendenti potrebbe esserci un guadagno minore, però da dire proprio perdite finanziarie o spese impreviste non ne vedo, quindi state tranquilli, okay? Io spero che la stesa vi abbia aiutato, vi ringrazio di essere rimasti qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao, ciao.